Ormai ho tacitamente deciso, accetto pieno di buona volontà irreale, voglio lasciarmi contaminare dalla tua bellezza, dal tuo modo di esistere radicalmente diverso, indifeso rispetto a ciò che mi indicherai, come volontà di perfezione dell'alto cielo. Il tuo corpo ha la natura dell'apparizione, angelo messaggero, hai presenza carismatica, silenzio rivelatore ha invaso ogni mia cellula. Nessun desiderio di corruzione entrerà più in me. La volontà di progredire verso la fede è ingenua. Come chiedi che sia, vuole contentarsi comunque di poco. E così dici che per l'uomo si apriranno le porte del futuro. La poverissima città eterna accoglierà la mia gloriosa anima.